In questi giorni? No, da Citrezza, è stato anche in vacanza, cosa ha fatto? In vacanza? Dico, durante questi giorni di vacanza, lei che ha fatto? Sono stato in giro per la che piazza. ha fatto? No, niente di particolare, sono stato... Invece... A fare svendare. A fare svendare. Che significa? Io quando parlo in siciliano non hai capito? Sì, Venga, te lo fa tradurre. Allora? Io invece mi ha fatto ricordare che questo me l'ha raccontato il cavaliere Raciti, perché loro signori forse non lo sanno, ma il paesano più ricco che noi abbiamo, il cittadino più ricco del mio paese, si chiama Raciti, il cavaliere Raciti, che è un grande appassionato di pesca, però non pesca con la barca, pesca dallo scoglio, va bene, con la canna. E mi raccontavo che per tantissimi anni c'era questo, da parte di Aci Castello, forse scendendo verso Catania, da Scogliera, c'era una baia, così, un'ansa, no? Che Idro si metteva qua e circa 40 metri, 30 metri c'era un altro pescatore e si vedevano tutti i mattini. Tutte le mattine, però non si avevano parlato mai. Si vedevano, si salutavano. Chi salutava? Pescavano 3-4 ore. Dopo 3-4 ore di pesca si salutavano. Si pigliavano un panaro e segniamo. Sono con cavaliere Raciti, ricco, quindi aveva tutti i tipi di esca, avevamo babbo, chi do spetto, chi do così, un coreano, aveva un gambero messo in do friggidere. Quindi la mattina si suseva verso i 5, 5 e mezza, si pigliava queste cose e se ne scendeva a mare. L'altro invece era poveretto, questo me lo raccontò lui, Raciti. Chi era poveretto che io seppe dopo, perciò chi poveretto per dire l'esca stava su a luna di notte. Se ne andava in campagna, scavava, trovava i vermi, vero che lo sape, pigliava questi vermi, li lavava, li spaccava a pezzi e si portava a pescare. Quando alle 6 di mattina arrivava per pescare era già stanco morto. Questo fatto dei vermi, signora Rosa, non ce la faceva. Era si addormisceva perché era troppo stanco. Una mattina, dopo circa 10 anni che si vedevano tutti i mattini, una mattina chi povero non c'era. Cioè, il cavaliere Raciti dice, ma che è successo? Dice, ma chi è? Ormai stava affezionato, dice, ma è possibile? C'è paura che ci successe qualche cosa? Ma dice, forse si pigliava un giorno di riposo. L'indomani non c'era manco. Dice, ma che è? Cascavo malato? Un incidente? Uno si preoccupa. 3 giorni e non c'era. Per una settimana mancavo. Tornavo dopo 10 giorni che io non ci sperava più. Già come ho visto dopo 10 giorni. Vai. E chi ci disse? Stavo ammarratato. E beh, la curiosità. Dice no. Non era formosa, era bella, robustella. Neanche, manco i soldi aveva, niente. Povera. E allora picchi. E chi ci gridava, vivemmi! No, che per un pescatore è tutto, Giovanni, per un pescatore avere l'esca buona è tutto. Anche questa la dedichiamo ai pescatori di Aci Trezza, di Aci Castello e a tutte le marinerie siciliane e italiane, quindi ai pescatori italiani e siciliani. Grazie. Enrico Guarneri Litterio, poi dopo